7.000 interventi per incendi, poco meno di un quarto dei 30.000 compiuti dai Vigili del Fuoco in Veneto da inizio 2023. Un lavoro profondamente cambiato quello del pompiere, che sempre più si confronta con ripetute allerte meteo a partire dall'8 luglio 2015, quando un tornado investì la riviera del Brenta. Il 2023, un anno difficile. Sono state ben 8 le perturbazioni che sono passate nel mese di luglio, con danni in tutte le province, anche Rovigo per ultima, con notevoli problemi perché questi eventi sono accompagnati oltre che a forti precipitazioni anche da vento, che comporta, come avete saputo, lo scoperchiamento di tantissime strutture e quindi la necessità di fare lavori in quota. Il maltempo, ma anche la sicurezza, con un impegno costante in una regione altamente industrializzata e interessata dal passaggio del 15% delle merci pericolose che viaggiano in Italia. Sul fronte emergenze cresciuti gli interventi per incendi boschivi, come purtroppo le morti per incendi in abitazioni, un problema di carattere sociale, spiega il nuovo comandante provinciale di Padova, Giuseppe Lomoro. La gestione degli impianti è un qualcosa che deve entrare nella mentalità. Una caldaia va controllata periodicamente, un impianto gas va controllato, qualsiasi macchina o utenza va controllata periodicamente. Quindi deve entrare in mente nella mentalità comune quello della manutenzione. La manutenzione riduce di parecchio il problema. Lascia Padova per andare alla direzione soccorso interregionale Cristiano Cusin, che una settimana fa ha gestito il devastante incendio di un magazzino in via Uruguay. Padova è soprattutto un'attività di smistamento, di magazzini, di import e di export. E c'è una grossa presenza di imprenditori esteri che vengono dalla Cina, che hanno questi grandi magazzini in cui l'irregolarità non solo di prevenzione incendi sono presenti. Ed è stato un intervento importante soprattutto per evitare che si propagasse le attività vicine.